Bancarelle, Luna Park, spettacoli in piazza. Ecco gli ingredienti essenziali del Ferragosto badiese. Un calendario di appuntamenti immancabile a Badia Polesine che, dopo battibecchi organizzativi fra Proloco e Comune, ogni anno fa ritrovare tutti in piazza a godersi in compagnia la frescura nelle serate estive. E che sia un appuntamento fisso lo testimonia la bella mostra fotografica Badia Polesine nel baule dei ricordi, una raccolta di vecchie cartoline e fotografie del paese allestita nella splendida cornice della Vangadizza a cura dell'assessorato alla cultura e del Museo Civico Baruffaldi. Tra gli scatti anche quelli delle miss che erano elette nella manifestazione o gli eventi come la partita di scacchi che ancora sono riproposti. Non mancano le foto degli edifici o di intere aree che non ci sono più, come la struttura del Foro Boario oppure Borgo San Nicolò, bombardato durante la guerra. Di fronte alle immagini, giovani e anziani si fermano a discutere per individuare le differenze con la Badia attuale. La mostra è anche interattiva, con i commenti di Facebook sotto le fotografie e cartelloni dove lasciare un pensiero o un ricordo su quei tempi per noi lontani. Tra le mostre, magica quella degli arazzi cielo, mare e terra, tra Po e Adriatico i tessuti senza confini, accompagnata dall'esposizione sulla lavorazione del feltro di Silvia Trevisan, che ha creato vere opere d'arte da fiaba, mescolando sapone e lana con il paziente e creativo lavoro delle mani. Le forme e soprattutto i colori richiamano quelli della pittura e delle vetrate artistiche, precedenti passioni di Silvia. Gettonata è anche l'esposizione fotografica a ritratti di Francesco Franzoso su volti ed emozioni. Emozioni che sono trasmesse anche dalle opere d'arte di importanti artisti, le cui riproduzioni sono state esposte nella chiesetta di Sant'Antonio. Cartoline, ritratti, foto di Badia Polesine e del suo Ferragosto continueranno ad essere scattate con l'amore per il proprio paese e la voglia di stare insieme dei badiesi nelle calde estati polesane.